Per ora fortunatamente è ancora nei paraggi e speriamo che le segnalazioni e questo nuovo appello possano sortire i risultati sperati. Non si esclude possa essere ancora in città o nei dintorni Jolie Exos, 26enne di origini francesi, di cui si sono perse letteralmente le tracce. L'allerta con il passare dei giorni è diventata generale per questo giovane che si trovava nella Marca per sottoporsi a delle cure mediche. Dopo essere uscito da solo a piedi dall'ospedale Cafoncello, si è come volatilizzato l'8 di giugno, lasciando nella disperazione chi lo conosceva. La denuncia dei genitori, il padre si trova in Francia, la madre a Vicenza, è stata fatta il giorno successivo e un appello è stato lanciato anche nel corso della trasmissione Chi l'ha visto. È stato veduto al centro Appiani, nel garage e credo domenica scorsa, verosimilmente chiaramente perché si tratta di segnalazioni di chi l'ha visto, non possiamo avere la certezza e sono già state fatte delle informative alla questura perché proceda a degli approfondimenti. Una seconda segnalazione è stata effettuata vicino al Palazzo di Confcommercio in Vicolo Venier, quindi in zone molto vicine al luogo in cui è stato visto per l'ultima volta, ovvero al Cafoncello. Il ragazzo potrebbe essere salito su un treno dopo aver raggiunto la stazione del capoluogo. In tasca non aveva il suo cellulare e si tratterebbe, stando ai primi riscontri degli inquirenti, di un allontanamento volontario, non il primo tra l'altro. I genitori si sono appoggiati all'avvocato trevigiano Fabiana Biasetto per tenere alta l'attenzione su una scomparsa che inquieta. Jolie manca da oltre una settimana. Sono preoccupatissimi perché il ragazzo ha bisogno di cure mediche e quindi è necessario che si sottoponga a dei trattamenti sanitari.